Buongiorno, ben ritrovati a un nuovo appuntamento con A Voi la Linea per andare ad approfondire i temi del giorno. Partiamo da Pordenone, dove da oggi è partito il nuovo sistema di raccolta porta a porta anche fuori dal centro storico. Coinvolti i quartieri di Villanova e Vallenoncello, anche se l'avvio sarà soft con l'eliminazione graduale dei cassonetti stradali, una modalità che ha fatto emergere un 10% di utenti che non hanno mai pagato la Tari. Ne abbiamo parlato con l'assessore all'ambiente Monica Cairoli. Assessore Cairoli, da oggi cambia, piccola rivoluzione, il modo della raccolta, del conferimento dei rifiuti, si passa al porta a porta in una parte della città, anche insomma se in centro erano già abituati, tocca alla zona di Villanova e Vallenoncello, insomma si parte. Sì, oggi partiamo. Pordenone è uno degli ultimi comuni all'interno non solo della provincia ma della regione del Friuli Venezia Giulia a non avere un porta a porta, a parte nella zona del centro e centro storico dove ormai c'è da circa 20 anni. Ecco, avete fatto degli incontri con la cittadinanza per spiegarlo, qualcuno si è lamentato, lamentele previste, come pensate di gestirlo? Allora sì, abbiamo fatto degli incontri, gli incontri continueranno, saranno anche incontri puntuali per categorie, per cui per i ristoratori, per i bar, per le attività commerciali, per cui sempre più dettagliate, e ci sono state delle normali lamentele, ma credo che all'attivazione del sistema le cose si equilibreranno. Ecco, ci sarà un badge per poter conferire i rifiuti, ciascuno avrà appunto questa carta magnetica, questo vi ha fatto però scoprire qualcos'altro. Sì, sia il badge sia questa nuova distribuzione alle utenze sta facendo emergere un 10% e anche più di residenti che non si sono mai iscritti a registro, per cui non hanno mai pagato la Tari. Qualcuno si è presentato a chiedere addirittura il kit senza appunto avere i requisiti di base. Per cui tutta questa situazione naturalmente verrà regolamentata, verranno chiesti i 5 anni precedenti come dispone la legge e questa cosa diciamo è molto positiva, anche perché quello che verrà ricavato naturalmente si spalmerà su tutti quanti in maniera positiva questo nuovo introito queste nuove entrate. Addio anche ai furbetti dei rifiuti, perché in questo modo insomma diventerà molto più difficile, non essendoci più i cassonetti stradali, conferire così abusivamente anche da altri comuni. Sì, certamente, e infatti non più tardi della scorsa settimana è stato proprio beccato sul fatto una persona che stava, un operatore edilizio, che stava proprio conferendo materiale edile dove non avrebbe dovuto, e lui stesso ha detto sì ma qua sappiamo che sono aperti, per cui portiamo qua. C'è anche la possibilità dell'ecocentro mobile, che è un'altra opzione per i cittadini. Sì, una delle rimostranze è il passaggio quindicinale, ma nell'intermezzo tra i 15 giorni ci sarà l'ecocentro mobile che girerà in orari compatibili per chi lavora, per cui si è scelta una fascia oraria del tardo pomeriggio o sera, in cui tra una raccolta e l'altra dei 15 giorni appunto sarà possibile depositare magari materiali particolarmente ingombranti e anche e soprattutto per le attività commerciali fruire anche di questo servizio. E molti si chiedono se adesso la Tari aumenterà o diminuirà con questa nuova modalità di conferimento. Allora, il passaggio fondamentale è da Tari a tariffa, per cui non sarà più una tassa calcolata alla vecchia maniera sulla superficie e sul numero di utenti, ma la tariffa si baserà su quanto uno, fra virgolette, inquina e quanto quindi scarica relativamente, svuota relativamente al secco. Allora, se fossimo in un altro momento storico le avrei detto, guardandola dritta negli occhi, che la tariffa sarebbe diminuita. In questo momento storico la nostra sfida è mantenere le tariffe, e da quello che vediamo nelle altre realtà dove tutto questo avviene già da circa 20 anni, questo succede. Sono circa 6.400 le domande presentate e ammesse alle procedure di liquidazione per i rimborsi COPCA e Coop Operaie con i fondi messi a disposizione dalla Regione. La liquidazione degli importi avviata a maggio è arrivata alle fasi conclusive. L'operazione ha coinvolto la Camera di Commercio di Pordenone Udine e quella di Trieste.
Un saluto ai nostri amici telespettatori, mi trovo nella sede della Camera di Commercio di Udine Pordenone a Udine. Sono con due presidenti di Camere di Commercio, Giovanni D'Appozzo e Antonio Paoletti, per quanto riguarda Trieste. Affrontata la questione dei rimborsi ai COPCA e cooperative operaie. In sostanza si è chiusa questa operazione. Cominciamo con il presidente della Camera di Commercio di Udine Pordenone, Giovanni D'Appozzo. Per voi siete riusciti, per far parte vostra, a portare a termine per quante persone? Sono 1502 le persone che hanno presentato domanda, che sono state ritenute ammissibili. Diciamo che si chiude una storia di un pezzo di storia dell'economia della nostra regione, sia per la cooperativa carnica che per le cooperative operaio. Si chiude nelle modalità che conosciamo, con alcuni strascichi giudiziari, però l'attenzione della regione anche in questi ulteriori ristori mi sembra che vada un po' ad alleviare quelle che sono le persone, i cittadini che sono rimasti impigliati in questo meccanismo purtroppo non felice. Ecco, le risorse messe a disposizione sono significative sia per Udine che per Trieste, e quindi questo ha dimostrato l'ennesimo, diciamo, rapporto di fiducia e di efficienza che vi è fra il sistema camerale e la nostra regione. Antonio Paoletti, avete messo insieme questo sistema veloce per dare risposte pronte? Sì, l'assessore Zilli ci aveva chiesto se eravamo disponibili a essere lo sportello, diciamo, per ricevere le domande, però farlo in maniera veloce, senza burocrazia. Le Camere si sono messe accordato su un protocollo di azione e abbiamo lavorato bene, velocemente. Noi come numeri abbiamo ricevuto circa 4.900 domande, di cui abbiamo già liquidato 1.202 domande. Il liquidatore sta valutando le altre domande e come arrivano noi liquidiamo, per cui un gesto forte della regione, gestito magistralmente dalla nostra assessore Zilli, in quanto è stata sempre vicino e ha voluto sempre essere al corrente di come andava la procedura, per cui bene, direi positivo, e positivo per le persone che hanno incassato questi soldini che sicuramente non si aspettavano più di incassare. Ascoltiamo anche l'assessore regionale Barbara Zilli. Ecco, un'operazione che è andata a buon fine, un'operazione che è incominciata qualche anno fa e comunque non tutti quanti hanno avuto questo sostegno, soprattutto le persone che arrivano da fuori regione, e poi non ci sono gli azionisti. Sì, intanto mi piace ricordare che siamo stati la prima regione in assoluto a prevedere una misura di carattere sociale per dare una risposta al dramma delle cooperative, appunto, e questa possibilità è stata realizzata grazie al fatto che in ogni occasione utile abbiamo accantonato delle risorse. Oggi abbiamo tagliato il traguardo dei bonifici e quindi siamo soddisfatti per il grande lavoro fatto con le Camere di Commercio, alle quali va il mio personale ringraziamento. Per quanto attiene la domanda che lei mi ha fatto, va chiarito che la norma regionale prevede i rimborsi per i residenti in regione, nulla vieta alle altre amministrazioni regionali di valutare misure dello stesso tipo, e poi per quanto attiene agli azionisti questo è un terreno sul quale è difficile entrare, non soltanto perché le risorse a disposizione non sono infinite nel bilancio della regione, ma anche perché la qualifica di azionisti metterebbe l'amministrazione regionale in grosse difficoltà anche rispetto agli aspetti legali legati a questo, e potrebbe creare un effetto domino per cui rischiamo di aprire le porte a qualsiasi fallimento di qualsiasi cooperativa, dove un qualsiasi azionista potrebbe chiedere il rimborso alla regione. Questa, appunto, ricordo, non è una procedura di risarcimento, ma è una procedura che ha la sua natura diversa, che risiede proprio nella misura sociale, per cui un aiuto ai soci prestatori che arriva quindi all'89-88% per le famiglie coinvolte. E per quanto riguarda i fondi che avanzano, verranno utilizzati il prossimo anno dalla Regione? I fondi che sono avanzati vanno tecnicamente in avanzo di amministrazione, per cui potranno essere utilizzati per le misure che la Regione vorrà mettere in campo l'anno prossimo. Ecco, qui oggi in Camera di Commercio a Udine è stato siglato anche un protocollo d'intesa.
sempre con le camere di commercio. Per quanto riguarda la gestione dei fondi per la resilienza, per la resistenza delle aziende, i PNRR, ecco, importante anche in questo caso questa stretta collaborazione che state portando avanti da tempo. Sì, è un ruolo soprattutto proattivo delle camere di commercio regionali e dei loro presidenti, perché la collaborazione non è passiva, ma anzi è sempre fatta di grandi proposte di collaborazione per il futuro. In questo caso c'è la volontà di avvicinare il più possibile i comuni più piccoli, quelli meno strutturati, alle sfide e alle opportunità che risiedono nel Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. È un lavoro che continuiamo a fare insieme, come stiamo già facendo anche con la cabina di regia regionale con ANCI, e siamo convinti che la grande mole finanziaria di risorse che appunto il Piano Nazionale mette a disposizione si tradurrà, grazie a questo lavoro di squadra, in investimenti a vantaggio del territorio. Tanto più che ci sono dei progetti, ma questi progetti poi devono essere gestiti, e qui sta il problema, anche nell'avere le persone che sono in grado di gestirli. Sì, infatti noi l'anno scorso abbiamo creato come amministrazione regionale un fondo per la progettazione, cioè un fondo di rotazione dove prestiamo le risorse ai nostri comuni affinché possano essere aggiudicatari dei bandi in posizione migliore rispetto a chi un progetto pronto non ce l'ha, e questo comporta anche una miglior progettazione delle opere all'interno delle amministrazioni comunali, per cui basta ai sogni che rimangono nel cassetto, ma sì a progetti operativi e reali, e questo protocollo ne dà poi la linfa per la messa a terra con tutti i soggetti competenti che possono dare un contributo per la realizzazione delle opere. Bene, ringraziamo anche l'assessore regionale Barbara Zilli, qui dalla sede della Camera di Commercio di Udine e Pordenone, la sede di Udine, la Camera di Commercio di Udine e Pordenone è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie alla nostra Isabella Gregorato, ci fermiamo per un attimo di pausa per la pubblicità, ci ritroviamo tra poco. Bentornati ad A Voi la Linea, ora andiamo a Pulfero, sarà una stagione intensissima per la grotta di San Giovanni d'Antro che ospiterà 8 eventi inseriti in estate d'Antro, un'attrattiva turistica per tutta la regione, infatti l'anno scorso è stata visitata da 3.500 persone. Grazie della linea, sono con Mauro Pierig, presidente dell'associazione Tarcetta. Si inizia con l'estate d'Antro, Pierig, e anche un po', ci eravamo visti esattamente un anno fa da queste parti, è tutta un'altra estate. Sì, è tutta un'altra estate perché abbiamo un anno di esperienza di gestione della grotta alle spalle, e con questo bando che abbiamo vinto con la Regione Friuli Venezia Giulia sulle ripartenze del settore spettacolo e sport, e abbiamo messo in piedi un programma ricco per tutta l'estate. Ci sono molte date? Ci sono molte date, ci sono 8 eventi culturali, da cori a poesie, da Paolini e altri personaggi importanti. Poi abbiamo tutta la parte sportiva che va dalle camminate alle arrampicate, all'ingresso in grotta con gli speleologi, oltre alla parte turistica, perché non dimentichiamo che la grotta è stata esplorata per 5 km, oggi si può visitare per circa 400 metri, entreremo dentro per oltre 1,5 km, quindi chi ha la passione di questa attività potrà essere accompagnato con gli speleologi. Inoltre l'arrampicata sulla parete della grotta. Sindaco, per voi è un biglietto da visita importante? Ma direi importantissimo. Oggi è una giornata importante per il nostro territorio, per l'amministrazione comunale di Pulfero, ma per tutto il territorio delle Valli Natisone. Qui si può vedere benissimo che non manca nulla, dal punto di vista paesaggistico, naturalistico, storico e culturale. Hanno ben parlato bene i miei colleghi che mi hanno preceduto, qui oggi c'è una grande occasione. Quindi merito a queste associazioni, merito alle amministrazioni comunali, a tutti i volontari che si danno da fare per la valorizzazione di questi tesori che abbiamo. San Giovanni d'Antro, questa grotta è meravigliosa, è uno di questi. Grazie al Presidente della Comunità di Montagna, e vado da Fabio Salamant, segretario dei Vallimpiadi, partner importante di questo percorso che avete iniziato qualche tempo fa. Sì, è un percorso che abbiamo iniziato già qualche anno fa, e quest'anno per noi, per Vallimpiadi, comunque ricorre il 10° anno di creazione di Vallimpiadi, quindi quale migliore occasione per consolidare questa partnership con
l'associazione di Tarcetta e il rilancio sul territorio per quanto riguarda la Grotta d'Antro e tutto quello che saranno gli eventi culturali che seguiranno durante tutta la stagione. Bene, dalla grotta di San Giovanni d'Antro a Pulfero è veramente tutto. Con il supporto tecnico del nostro Paolo Bassi restituisco la linea allo studio. Si è conclusa la stagione del progetto Dai e Vai, che ha coinvolto studenti degli istituti Marinelli, Zanon e Stringer e ragazzi della comunità del Melograno in attività ludiche e sportive con un unico obiettivo: creare inclusione. È andata in archivio un'altra stagione del progetto Dai e Vai, la cui genesi risale al 2006 e che dà l'opportunità agli studenti delle scuole superiori cittadine di cooperare e fare esperienza attiva nel campo dell'inclusione sociale. Nella palestra della scuola media Giambattista Tiepolo al Villaggio del Sole a Udine, i ragazzi della comunità del Melograno e gli studenti dell'Istituto Marinelli, dello Zanon e dello Stringer si sono ritrovati tutti assieme per un pomeriggio di attività ludiche e sportive. Seguiti dai professori Leonardo Esposito e Lucio Bergomas e grazie alla disponibilità dell'Istituto Tiepolo e della professoressa Maria Figliola, hanno concluso il progetto acquisendo crediti specifici nell'ambito del percorso per le competenze trasversali e per l'orientamento. Il tutto viene da un'iniziativa di volontariato, cioè i ragazzi vengono, intanto diciamo che vengono principalmente per assolvere le ore di alternanza scuola-lavoro, poi si ritrovano in questa realtà e per molti è una scoperta, perché noi siamo abituati sia a parlare dei diversamente abili, dei ragazzi non abili, però poi quando ti ritrovi a contatto, in questo momento diciamo ludico, perché lo sport diventa alla fine un momento che trascorriamo assieme a questi ragazzi ed alla fine ti rendi conto e conosci questo nuovo mondo, perché è un mondo che noi non conosciamo, che rimane sempre ai margini della società. Il segreto per una vita migliore come dire, dare una mano a chi ha bisogno. Io penso questo sia la base di tutto, per tutti. In particolare quest'anno c'è stata una grande voglia da parte dei ragazzi di ricominciare a svolgere queste attività improntate sul sociale e questo ci fa molto piacere e speriamo che col prossimo anno, Covid permettendo, si possa cominciare al 100%, insomma, e non in forma ridotta. La nostra scuola media Tiepolo è stata nel tempo sempre sede dove abbiamo sempre avuto tanti ragazzi con disabilità e quindi una certa sensibilità a questo pianeta un po' per tutti un po' sconosciuto, però siamo stati pronti a concedere lo spazio della nostra palestra, perché è una bella palestra per quanto riguarda Udine, e quindi la abbiamo con piacere ceduta a questa attività che prevede questa cooperazione con le scuole superiori, quindi è un trovarsi ragazzi con disabilità e non per poter trovare un momento unificante di gioco e di essere tutti alla pari. Per cui lo abbiamo negli anni, ormai ha quasi una decina di anni, il nostro orario lo strutturiamo anche per permettere di avere loro lo spazio adeguato per poter fare questo incontro il martedì e il giovedì. Lo abbiamo fatto già come progetto biennale, dando questo segnale anche al territorio che comunque ci crediamo e che continueremo a investire su questo progetto. Facciamo vari sport assieme a loro che possono essere pallavolo, calcio, pallamano. Si tratta principalmente, penso, di stimolare un po' la loro creatività, stare assieme, giocare, passare il tempo in maniera un po' diversa e particolare, e anche per noi ragazzi penso sia importante comunque entrare in contatto con il loro mondo, il mondo della disabilità, del volontariato e dei gruppi così. E personalmente mi ha dato molto questo percorso, stare con i ragazzi, conoscerli, parlarci, scherzarci, è stato molto, molto bello. Abbiamo iniziato tardi l'attività purtroppo per il Covid, però ci siamo divertiti tantissimo e abbiamo fatto divertire tutti quanti, abbiamo anche stretto dei legami anche profondi
e abbiamo notato dei cambiamenti in questi mesi in cui si vede proprio che abbiamo fatto un percorso di crescita personale, un'esperienza da divulgare sia ai nostri professori sia alle nostre famiglie, amici e la consiglio perché è proprio cultura personale e orgoglio specialmente, ed è bellissimo vedere come si possono aiutare le persone in tutti gli ambiti, specialmente nello sport. Sono venuto qua principalmente per fare le ore PCTO, poi mi sono anche un po' affezionato a questi ragazzi, siamo diventati amici. È una cosa che mi piace molto è che loro sono, hanno un vero valore dell'amicizia, non sono come noi, si sostengono a vicenda sempre. Mi sono messo in gioco per qualcuno, mi sono reso disponibile, quindi comunque sono felice di questo. Non pensavo di fare un percorso con ragazzi disabili fuori dalla scuola, però ad esempio faccio judo e mi piacerebbe insegnare ai bambini. Siamo in chiusura, ma l'informazione ritornerà in diretta alle 16:30. Grazie per l'attenzione e buona giornata.